Divertente, bello, positivo e adesso aspettiamo che si riempia un po' di gioco. La musica è solitale quando non rifugia dall'incontro con la gente, di solito. La musica solitale è lo scambio di culture fra popoli, è quello in cui ci si scambia una parte musicale, un testo di un'altra canzone o proprio il fondersi di due lingue insieme, sia musica che testo, che creano un'altra emozione. Bisogna rendersi conto che bisogna affrontare la natura, la terra con una passione maggiore. L'Equo Solitale è un'altra musica, benvenga questa altra musica. L'Equo Solitale è un'altra musica.